Alcuni magi giunsero da Oriente a Gerusalemme e domandavano: «Dov'è il re dei Giudei che è nato? Abbiamo visto sorgere la sua stella e siamo venuti per adorarlo». All'udire queste parole, il re Erode restò turbato e con lui tutta Gerusalemme. Ciao amici e bentornati alla Barba di Aronne. Come annunciato al termine dello scorso episodio, oggi parleremo dell'uomo che regnava sulla Giudea al momento della nascita di Gesù. Parleremo del re Erode. Dobbiamo iniziare e ripartire con una premessa. Siamo a metà del primo secolo a.C. e sulla terra di Israele regnava la stirpe asmonea, la famiglia dei Maccabei. Ne abbiamo parlato allo scorso episodio, troverete qui sopra il link per l'episodio precedente. Due fratelli asmonei ci interessano in particolar modo e sono Aristobulo II ed Ircano II, che ad un certo punto si contendono il trono. Flavio Giuseppe ci informa che i due fratelli mandano delle ambascerie a Pompeo, che in quel momento era a Damasco, per informarlo di questa situazione di contesa e per chiedere a Roma di intervenire nella decisione. Quello che si otterrà di fatto sarà il creare la situazione per cui l'impero romano entrerà nella nostra storia. Siamo nel 63 a.C. e Pompeo, arrivando da Damasco, conquista Gerusalemme, annettendo Israele alla provincia di Siria. Da questo momento in poi, le vicende di questa terra sono strettamente legate e correlate alle vicende dell'impero romano. Nel prendere il potere su Gerusalemme, Pompeo nominerà Ircano II come sommo sacerdote. Ed Ircano, per questo suo nuovo ruolo, cercherà un aiuto, cercherà una spalla e la troverà chiamando Antipatro, governatore dell'Idumea e padre della figura, che sarà una figura rilevante per la storia a venire, Erode. L'apparire sulla scena di Erode avviene nel 47 a.C., quando il padre lo nomina stratega della Galilea, per essere aiutato a sedare le rivolte che infestavano quelle terre. Cosa che Erode fa immediatamente in maniera profondamente efficace, mostrando intanto la sua attitudine al comando, ma mettendo subito in luce il suo carattere deciso e sanguinario. Le sorti di Erode furono sempre legate a quelle politiche di Roma, dapprima al fianco di Cassio, che lo conferma governatore dei territori siriani, e poi, dopo il suicidio di Cassio e di Bruto, al fianco di Antonio. Legandosi ad Antonio, Erode viene nominato prima tetrarca della Galilea e della Giudea insieme a Fasaele e dopo, nel 37 a.C., re della Giudea. Dopo la sconfitta di Antonio nella battaglia di Azio, siamo nel 31 a.C., Erode si sottomette ad Ottaviano, che lo conferma re. Ma che persona era Erode? Sicuramente un grande stratega, un visionario col manie di grandezza e con i mezzi economici per realizzarli, vedremo fra poco, ma anche e soprattutto uno psicotico, una personalità psicotica che temeva chiunque potesse, anche solo nella sua mente, rappresentare un pericolo al suo potere e al suo status di re. Il tutto condito dalla sua complicata situazione sociale. Idumeo di nascita, asmoneo per diritto di matrimonio. Erode, proprio per avvicinarsi alla famiglia asmonea, sposerà Mariamne, la sorella di Ircano II, e poi come regnante acquisirà il titolo completo di amico e alleato del popolo romano. E rispetto alle due fazioni, quella romana e quella del suo popolo, manterrà sempre una posizione mediana, cercando di compiacere da una parte l'impero e dall'altra parte il fronte interno del suo popolo, che si ribellava sempre e sempre di più verso l'invasore romano. Proprio per questo Erode sentiva il suo potere sempre e continuamente in bilico. E la strage degli innocenti è un'operazione perfettamente in linea con questa personalità. Quando i magi passano per Gerusalemme e gli annunciano la nascita di un re, in Erode scatterà intanto il sospetto della minaccia, cercherà di estirpare dai magi più informazioni possibili. E quando i capi dei sacerdoti e gli scribi gli presentano la profezia dove si parla di Betlemme come luogo di nascita della futura guida del popolo, inizia in lui la paura. Ed ecco il passo finale: bisogna uccidere questo re. Non avendo tante informazioni, non gli resta che uccidere tutte quelle persone la cui figura risulti compatibile con quella nascita, quindi tutte le persone nate nei 2 anni precedenti,
presumibilmente il tempo intercorso dal passaggio dei Magi a Gerusalemme alla strage degli Innocenti. Ma la strage degli Innocenti raccontata nel Vangelo non è un unicum nella sua storia, perché il suo carattere paranoico farà sì che Erode arriverà a fare strage di tutti coloro che potessero in qualche modo rappresentare un pericolo per il suo regno. Tant'è vero che non si ferma neanche davanti alla sua famiglia. Erode ebbe 16 figli da 7 mogli diverse e della sua famiglia intanto fu responsabile, anche se non diretto esecutore, della morte della sua amata moglie Mariamne. Aveva già sterminato gran parte della sua famiglia. Mariamne che fu vittima di congiure familiari. Erode amava tantissimo questa moglie al punto di volerla imbalsamare e per 7 anni la tenne nel suo palazzo rifiutandosi di seppellirla. Ucciderà inoltre i figli avuti da lei, Alessandro ed Aristobulo, perché rappresentavano una minaccia verso il suo figlio primogenito che era Antipatro, salvo poi però uccidere anche Antipatro. Dietro tutta questa follia, e forse ad alimentarla, c'è poi il genio, c'è l'esteta. Erode lascia le terre del suo regno disseminate di gioielli architettonici. Pensiamo alla meraviglia di Cesarea Marittima, il suo più grande, il suo più esteso progetto urbano, città che costruisce su un antico sito fenicio e che dedica in tutta la sua magnificenza a Cesare Augusto. E di lui si ricordano i meravigliosi palazzi, per esempio Macheronte, attualmente in territorio giordano, palazzo che per noi, per la nostra storia evangelica, è molto importante perché è il luogo in cui fu decapitato Giovanni Battista. C'è poi Masada, la grande fortezza del deserto, come Macheronte sempre sulle sponde del Mar Morto, ultima roccaforte della resistenza ebraica contro l'impero romano, roccaforte, la storia ci dice quasi inespugnabile, e un meraviglioso palazzo a terrazzo che includeva al suo interno ogni possibilità di comfort, incluse le terme. E poi l'Erodion, fuori Betlemme, il suo palazzo preferito, nascosto all'interno di una finta montagna. È forse il suo gioiello, ancora oggi perfettamente conservato, sede di un parco nazionale, il posto dove lui ha voluto farsi seppellire in una tomba monumentale riscoperta solamente nel 2007. La memoria della tomba era stata persa per la damnatio memorie che era stata fatta su Erode, in particolar modo dai ribelli che distruggono il mausoleo, non perdonando, 70 anni dopo la sua morte, la sua amicizia con Roma. Nei primi anni del suo governo Erode riprende il processo di ellenizzazione del regno, cosa che creava sempre malcontento nel popolo. Eppure proprio per gli ebrei aveva messo mano a Gerusalemme, trasformandola in una vera e propria metropoli, con tantissime infrastrutture nuove, con tantissimi nuovi palazzi. Una specie di captatio benevolenzie, ma con un problema di fondo. Erode era idumeo, non era ebreo, e l'idea di mettere nella città di Gerusalemme un ippodromo, un teatro, un anfiteatro, per quanto bella, avrebbe trasformato la città santa in qualcosa di profondamente diverso, ma soprattutto profondamente lontano dagli ideali e dalla cultura ebraica. Ma proprio per il popolo Erode realizzerà l'opera che forse più di tutte è legata al suo nome, l'ampliamento del secondo tempio. Il tempio è stato uno dei picchi dell'arte erodiana e sicuramente il progetto più ambizioso dell'arte edilizia dell'epoca. Un'opera mastodontica di sbancamenti, di riempimenti di tutta la zona del Monte Moria, con la costruzione di un grande muro di contenimento, che è quello scatolone di mura che ancora noi oggi vediamo, e la costruzione sotterranea di strutture portanti che ancora oggi sorreggono la spianata. E un ultimo elemento, a nord, la costruzione della Fortezza Antonia, una grande postazione militare che sarebbe servita per il controllo dell'area del Tempio, ma anche il controllo militare di tutta la città di Gerusalemme. I lavori finiranno nel 63 d.C., solamente 7 anni prima che Tito distruggerà tutto quanto. Erode morirà nel 4 a.C. e 2 o 3 anni prima della sua morte si colloca la nascita di Gesù. Alla morte di Erode il suo regno viene diviso tra 3 figli superstiti,
Filippo, che diventerà tetrarca della regione a nord-est del lago di Tiberiade. Filippo è ricordato per sua moglie Erodiade, che lascerà il marito per congiungersi al cognato, ad Erode Antipa. Ed Erode Antipa è il secondo erede, colui che riceve la tetrarchia della Perea e della Galilea, costruendo sulle rive del lago la nuova capitale Tiberiade. Proprio il matrimonio adultero con la cognata Erodiade è uno dei brani evangelici più famosi, perché è l'episodio che scatenerà la denuncia da parte di Giovanni Battista e porterà alla decapitazione, all'uccisione del precursore nel palazzo di Macheronte. L'ultimo figlio ad ereditare una porzione di regno è Archelao, una figura controversa per carattere e per attitudini. Dapprima diseredato dal padre, poi in punto di morte riammesso all'eredità e nominato suo successore nel regno della Giudea, quindi nominato re dei Giudei. Una persona malvista da tutte le fazioni, dall'impero romano, dal popolo, e durante il suo regno si inaspriranno e cresceranno sempre di più le rivolte interne. Archelao conserverà comunque il suo regno fino al 6 d.C., quando Augusto, finalmente ascoltando le lamentele di malgoverno da parte dei Giudei, deciderà di esiliarlo in Gallia, confischerà tutto il suo patrimonio e annetterà il regno di Giudea alla provincia romana di Siria. Questo sarà un passaggio fondamentale per la storia successiva, perché con l'annessione della Giudea alla provincia di Siria verrà assegnato al territorio il governo da parte di un procuratore. Sotto il quinto procuratore, Ponzio Pilato, verrà messo a morte Gesù. Nel nostro prossimo episodio ci affacceremo ad una nuova porzione di storia, una porzione molto molto importante, che è quella relativa alle guerre giudaiche contro Roma. Le due guerre segneranno due punti di rottura per la storia ebraica, con l'inizio delle grandi diaspore. Daranno il via ad una serie di stravolgimenti che piano piano delineeranno la nuova fisionomia dell'ebraismo. Quell'ebraismo rabbinico che entrerà in dialogo o più facilmente in scontro con il nascente cristianesimo. Anche per questa settimana è tutto. Vi ricordo come sempre, se l'episodio vi è piaciuto, di lasciare un like e magari se volete anche di scrivere un commento. Ci vediamo la prossima settimana con il nuovo appuntamento. Leitraot!